Quando sei piccerella, ogni cosa ti vale rossa. Quando sei grossa, ogni cosa ti vale niente. Giovanna! Perché non sei a scuola? Non vuole fare niente, non studia. Se continua così la boccia. Oh, non è quello. Mi sta facendo la faccia di mia sorella. Papà dice stronzate. Penso che sono brutta. Mi sto facendo telepola di sua sorella Vittoria che è un mostro. Tu, che ricchio, mi puoi dire la verità. Mi sento brutta. Con brutto carattere. Perché il bracciale che mi ha dichiarato Zia Vittoria. Il suo bracciale non esiste. Zia Vittoria non è presentabile. Guardali, guardali bene i tuoi genitori. Ma amore, non è pulito. È opaco. Come le finestre dei cessi. Certe bugie si dicono solo... ...la protezione di chi si ama. Giovanna, noi siamo inguaiate. Non ci facciamo le canne, non facciamo i bocchini. Non togliamo nemmeno la chitarra. Mi è rimasta appisogna. È la passione che c'è già messo io. Perché mi hai detto che secchiavi e non urli. Che c'è un baffà? Non c'è un baffà. Ma somehow. Grazie a tutti